Salmo 40 Ho sperato, ho sperato nel Signore, ed Egli su di messi è chinato, ha dato ascolto al mio grido, mi ha tratto dalla fossa della morte, dal fango della palude, i miei piedi ha stabilito sulla roccia, ha reso sicuri i miei passi, mi ha messo sulla bocca un canto nuovo, lode al nostro Dio. Molti vedranno e avranno timore, e confideranno nel Signore. Beato l'uomo che spera nel Signore e non si mette dalla parte dei superbi, né si volge a chi segue la menzogna. Quanti prodigi Tu hai fatto, Signore, Dio mio? Quali disegni in nostro favore? Nessuno a Te si può paragonare. Se li voglio annunziare e proclamare, sono troppi per essere contati. Sacrificio e offerta non gradisci, gli orecchi mi hai aperto. Non hai chiesto olocausto e vittima per la colpa. Allora ho detto, ecco, io vengo. Sul rotolo del libro di me è scritto che io faccia il Tuo volere. Mio Dio, questo io desidero. La Tua legge è nel profondo del mio cuore. Ho annunziato la Tua giustizia nella grande assemblea. Vedi, non tengo chiuse le labbra, Signore, Tu lo sai. Non ho nascosto la Tua giustizia in fondo al cuore. La Tua fedeltà e la Tua salvezza ho proclamato. Non ho nascosto la Tua grazia e la Tua fedeltà alla grande assemblea. Non rifiutarmi, Signore, la Tua misericordia. La Tua fedeltà e la Tua grazia mi proteggano sempre, perché mi circondano mali senza numero. Le mie colpe mi opprimono e non posso più vedere. Sono più dei capelli del mio capo. Il mio cuore viene meno. Degnati, Signore, di liberarmi. Accorri, Signore, in mio aiuto. Vergogna e confusione per quanti cercano di togliermi la vita. Retrocedano coperti d'infamia quelli che godono della mia sventura. Siano presi da tremore e da vergogna quelli che mi scherniscono. Esultino e gioiscano in Te quanti Ti cercano. Dicano sempre Il Signore è grande quelli che bramano la Tua salvezza. Io sono povero e infelice. Di me accura il Signore. Tu, mio aiuto e mia liberazione. Mio Dio, non tardare. Io parlavo il Signore è grande. Io il Signore è grande. E non essere come clara la tua testa. La Tua salvezza. Io davvero il Signore. Dio, io ag